Qualsiasi cosa ragazzi lasciate like al video e iscrivetevi al canale per non perdervi niente dei video futuri Controllate anche i miei video precedenti se vi va di vedere qualcosa Soprattutto ragazzi cliccate sulla campana in lozza per ricevere le notifiche dei miei video futuri Buona visione Ecco Lorenzo e sua moglie Ecco Giuliano, fratello di Lorenzo Ma dov'è Francesco? Eccolo là E' ora di colpire Crepa traditore Giuliano, no No, in nome di Dio, vi scongiuro, pietà Nessuna pietà Viene maledetto Fuori, fuori Muori Per te è finita ormai Lorenzo Tutta la tua famiglia è destinata a perire per mano mia Infame Ti acciderò Te la sei cercata Lorenzo Ora morirai Non hai scappo Grazie Mi serve aiuto Nel Non hai scappo Me Nel Di Di Non la sattelo scappare, non la sattelo scappare Non la sattelo scappare Non scappare Fats, credi di batterci? Non la sattelo Merو' che ferme Una distante Non scappare non posso mettermi in salvo da solo non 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 Dannazione, prendetelo! Uniti. Sto perdendo molto sangue. Coraggio, signore. Vado più veloce che posso. Francesco De Pazzi! L'ucciderò! Spazzerò via da questa città tutta la sua famiglia! Verranno annientati! Quietatevi, signore. Conservate le forze. O finirò per consigliare un cavallo. Ormai ci siamo quasi. Dovresti stare qui! Battere! Prendetelo! Un'astassinazione! Concedetevi, prego! Lorenzo è stato ferito! Aprite la porta! Parola d'ordine! Poliziano, apri questa maledetta porta! Per la Vergine Beata, entrate svelti! La città è in guerra! Presto! Aspetta! Ti sono debitore. Dimmi, perché mi hai aiutato? Non siete il solo a cui i pazzi abbiano ucciso un fratello. Mi chiamo Ezio Auditore. È il figlio di Giovanni. Tuo padre era un brav'uomo. Conosceva l'onore. La lealtà. I pazzi stanno assaltando il palazzo della signoria! Non riusciremo a respingerli a lungo! No! Se riescono ad entrare, uccideranno i nostri sostenitori. E metteranno i loro cani al potere. E sarei sopravvissuto per nulla. Io devo... Francesco De Pazzi. Aiutaci a salvare la città, Auditore. Uccidilo.